Buongiorno e benvenuti a questa edizione di TG Sicilia, i titoli del nostro telegiornale. Doppio stop per 2 navi delle ONG tedesche impegnate nel soccorso ai migranti nel Mediterraneo. Fermi amministrativi per la Mare Go e per la Sea I4. Si riaccende lo scontro con il governo italiano. Il lavoro che non c'è. In Sicilia calano le assunzioni nel primo trimestre del 2023, ma aumenta la richiesta di figure professionali specializzate. Secondo i dati di Assoesercenti è difficile reperire il 43,3% del personale ricercato dalle imprese. C'era una volta l'Arenella, l'erosione costiera aggredisce la Sicilia, a Siracusa la spiaggia è arretrata di 30 metri. Dalle missioni nello spazio allo sbarco a Catania per ritirare il premio Angelo D'Arrigo. L'astronauta Samantha Cristoforetti racconta la sua vita tra le stelle. Tutto esaurito in Sicilia per il ponte del 2 giugno, tra le mete preferite Noto e Cefalù e un primo assaggio delle vacanze estive. Sfuma l'obiettivo Supercoppa per il Catania Beach Soccer battuto dal Pisa per 7-4 a San Benedetto del Tronto, debutto vittorioso ai rigori per il Catania SSD nella pool scudetto. Ancora buongiorno e benvenuti a questa edizione di TG Sicilia. Si riaccende, lo avete sentito dai titoli, lo scontro sui soccorsi ai migranti e sulla loro gestione. 2 provvedimenti di fermo sono stati notificati da altrettante ONG tedesche per aver disatteso le indicazioni della Guardia Costiera. Una delle 2, la Mare Go, ha scelto Lampedusa come punto d'approdo invece di Trapani, il porto assegnatole dalle autorità italiane. Intanto proseguono gli arrivi sull'isola. Natale Bruno. C'è un doppio stop per le navi delle ONG impegnate nel soccorso ai migranti nel Mediterraneo centrale. La Guardia Costiera ha emesso 2 distinti provvedimenti di fermo, uno per la Mare Go, la nuova arrivata tra la flotta umanitaria, e l'altro per la Sea I4, entrambe gestite da organizzazioni tedesche. La Mare Go ha preso ieri a bordo 36 migranti che si trovavano su una imbarcazione in difficoltà. Il centro di coordinamento del soccorso marittimo italiano le ha assegnato il porto di Trapani, ma la nave non ha adempiuto le indicazioni e ha sbarcato i naufraghi a Lampedusa, infrangendo così il decreto Piantedosi del 2 gennaio scorso e facendo scattare appunto il fermo amministrativo di 20 giorni e una multa. Il soccorso, secondo quanto ricostruisce l'organizzazione, è avvenuto in un'area di competenza maltese. Le autorità della Valletta, come di consueto, non sono intervenute. Una volta prese a bordo le persone, l'interlocuzione è avvenuta col centro di coordinamento della Guardia Costiera italiana, che ha assegnato alla Mare Go il porto di Trapani. Diverse invece le motivazioni che hanno portato al fermo della Sea I4, arrivata nel porto di Ortona con 49 migranti a bordo, soccorsi in 2 distinti interventi, uno che ha interessato 17 migranti in zona sarlibica e l'altro 32 in una zona di mare di competenza italiana. Secondo le autorità italiane, la nave, dopo aver effettuato il primo intervento di soccorso, contravveniva all'impartita disposizione di raggiungere nel più breve tempo possibile il porto di Ortona. Intanto si registrano altri 3 sbarchi di migranti a Lampedusa, dove ne sono approdati 113. Ieri in tutto sono stati 10 gli approdi per un totale di 450 migranti. Sugli ultimi barchini viaggiavano gruppi compresi fra 16 e 47 persone. Ai soccorritori hanno dichiarato di essere originari del Mali, della Sierra Leone, di Benin, di Costa d'Avorio, della Guinea del Sud e del Camerun e di essere partite da Sfax, da El Ceba e di Mandia in Tunisia. La prefettura intanto ha avviato un piano di alleggerimento dell'hotspot dove sono stati trasferiti in 360. All'alba hanno lasciato la struttura, che ne può contenere al massimo poco meno di 400. Gli ospiti del centro sono stati imbarcati sul traghetto di linea Galaxy che fa rotta verso Porto Empedocle. È deceduto all'ospedale Sant'Elia di Caltanissetta poche ore dopo il trasporto in ospedale in elisoccorso una delle persone coinvolte nell'incidente ieri pomeriggio ad Acquaviva Platani nel Nisseno. A perdere la vita è stata Giuseppa Alfonso, 72 anni, nell'impatto che ha coinvolto in pieno 2 vetture e lievemente un altro veicolo. La donna aveva riportato le ferite più gravi, traumi al torace e all'addome che non le hanno lasciato scampo, nonostante i medici abbiano fatto di tutto per salvarla. Altri 3 feriti, 2 dei quali in gravi condizioni, sono stati trasportati all'ospedale San Giovanni di Dio di Agrigento.
Parliamo adesso di lavoro. Assunzioni in calo in Sicilia nel trimestre maggio-luglio rispetto allo scorso anno, sebbene, secondo il report di Assoesercenti, le imprese non riescono a trovare il 43% delle richieste di lavoratori specializzati. Ce ne parla Adelaide Barbagallo. Sono circa 25.000 le assunzioni previste dalle imprese siciliane a maggio. Entro luglio saranno oltre 87.000. Ma a queste cifre con il segno più, fornite da uno studio di Assoesercenti Sicilia, se ne affiancano altre meno positive. Il dato viene dal raffronto con lo stesso periodo dello scorso anno. Rispetto al trimestre maggio-luglio del 2022 si rileva un calo di assunzioni del 10%. Il segno meno si registra un po' in tutti i settori, tranne che nel turismo, che programma 27.000 assunzioni entro luglio, e il commercio. Le città con maggiori assunzioni, Catania e Trapani. Bene vanno anche l'industria, che nel suo complesso programma oltre 20.000 entrate nel trimestre maggio-luglio, e poi l'agroalimentare, la metallurgia, in crescita anche il comparto delle costruzioni, che registra un più 10,92% rispetto allo scorso anno. Le imprese che si occupano di servizi alla persona cercano lavoratori, ma registrano una flessione del 29%. In Sicilia, dove il tasso di disoccupazione è molto alto, mancano candidati però per ricoprire alcuni lavori. A maggio rappresentano il 43%. Tante le figure di difficile reperimento. In cima troviamo gli insegnanti per la formazione professionale, 86,8%, seguiti dai medici e poi ancora da tecnici e operai specializzati. 43% di risorse non reperibili significa che bisogna investire sulla formazione e soprattutto su competenze specifiche, e quindi una politica mirata da parte della Regione per la formazione, anche attraverso l'utilizzo dei fondi del PNRR, che possa portare i giovani a inserirsi all'interno del mercato del lavoro siciliano, che possa portare le aziende a investire anche in Sicilia. Se in alcuni settori dunque c'è una ricerca affannosa di personale, in linea generale c'è una flessione nelle assunzioni in tutte le province della Sicilia. A guidare la classifica in negativo è Palermo con un meno 24,3%, seguita a ruota da Enna, Siracusa e Catania, che chiude la classifica con un calo del meno 1,7% rispetto allo scorso anno. Non tutte le città hanno il segno meno. Agrigento con il suo 9,1% è la provincia che registra un aumento di assunzioni rispetto al trimestre maggio-luglio dello scorso anno. Bene anche Caltanissetta e Trapani. Adesso una notizia di cronaca: si è presentato a scuola con un coltello a serramanico e nel corso della ricreazione non ha esitato a puntarlo contro alcuni coetanei. Il ragazzino è stato denunciato dai carabinieri della stazione di Alcamo. Si tratta di uno studente minorenne straniero. I militari sono stati allertati dalla dirigente scolastica, appunto, di un istituto della città, e il coltello è stato posto sotto sequestro. Lunedì 5 giugno il neo sindaco di Catania, Enrico Trantino, si insedierà ufficialmente a Palazzo degli Elefanti. Sentiamo cosa si aspetta la città dal nuovo governo cittadino, soprattutto le istituzioni civili e religiose. Emanuela Corsi. Lunedì 5 giugno sarà il giorno del neo sindaco di Catania, Enrico Trantino, che alle 16 si insedierà ufficialmente a Palazzo degli Elefanti a distanza di una settimana dal voto che lo ha visto vincitore indiscusso al primo turno con oltre il 66% delle preferenze. Trantino, classe 63, avvocato penalista, è nato a Catania. Oltre alla sua attività professionale ha sempre coltivato un interesse per la politica, rivestendo durante la sindacatura pogliese il ruolo di assessore. Ma cosa si aspetta la città dal nuovo primo cittadino? Tra le priorità dichiarate c'è la sicurezza. Trantino ha promesso di chiedere al governo l'invio di militari per combattere l'illegalità diffusa in città. Ci siamo già sentiti con il neoeletto sindaco, al quale ho espresso le mie congratulazioni per il successo elettorale e gli auguri di buon lavoro. Sicuramente siamo pronti per una proficua collaborazione nell'interesse della collettività. Anche l'arcivescovo di Catania, Luigi Renna, che ha seguito con interesse la campagna elettorale, presentando pure un manifesto rivolto ai candidati alla poltrona di primo cittadino, dice la sua su priorità, temi e aspettative. Io credo, che dobbiamo sperare tanto, dobbiamo sostenere e dobbiamo anche dare il tempo, perché i mali di Catania non si risolvono in un giorno. E non dobbiamo dimenticare che la città non la fa solo il sindaco, ma la fanno tutti i cittadini, la squadra di cui si circonderà, e
anche tutte le realtà, tra le quali la Chiesa, che è chiamata a vivere una grande corresponsabilità al bene comune. L'arcivescovo commenta anche il dato dell'astensionismo a Catania, dove ha votato solo il 52% degli elettori. Non è un dato incontrovertibile, si può cambiare una tendenza, molto dipende da quello che i politici faranno, le amministrazioni faranno, e io ho molta fiducia che la lettura di questi dati e la risposta alle esigenze che questa città ha manifestato in vari modi, non ultimo con i cantieri di Catania voluti da un gruppo di cattolici, ecco, si raccoglierà la sfida e si daranno delle risposte adeguate. Dopo il giuramento, il sindaco trentino si recherà in cattedrale per un omaggio alla santa patrona Agata. Adesso ci spostiamo a Siracusa per parlare di erosione costiera. Siamo stati all'Arenella, a Siracusa, dove la costa è arretrata di 30 metri. Gli stabilimenti balneari sono in difficoltà, montati 200 ombrelloni su 500. Francesco Aloi. L'Arenella prima, l'Arenella adesso, una delle spiagge più belle di Siracusa oggi si presenta così. L'ho lasciata l'anno scorso, bellissima, adesso è deludente, però spero che si possa migliorare, almeno così mi auguro. Spero che si riprenda un po' più avanti la stagione, per ora è un po' altalenante. Questo lido ogni anno montava 500 ombrelloni, ora ce ne sono soltanto poco più di 200. La costa è arretrata di 30 metri, un grosso problema per lo stabilimento. È una spiaggia che è in movimento dal 4 maggio e non accenna a stabilizzarsi, per cui non ci consente di offrire i servizi che normalmente siamo in grado di offrire. Da questa parte avevamo 15 file di ombrelloni, in questo momento la situazione è questa, signori. Sono riemersi gli scogli sotto la sabbia, che questi scogli non si vedevano, mancano all'incirca un 4 metri di sabbia a sprofondare. Uno scenario che è sotto gli occhi di tutti. Nelle ultime settimane il mare ha portato via altra sabbia. Meno ombrelloni significa anche meno posti di lavoro. Io mi auguro di riuscire a lavorare con delle risorse perché il delta si riduce a zero. Assolutamente. La delusione si respira anche tra i bagnanti che non si aspettavano tutto questo. Oggi è il primo giorno di mare per noi e ne siamo rimasti sorpresi. È stata una delusione enorme. Speriamo che si metta, che si sistema come l'anno scorso. Secondo Legambiente, negli ultimi 50 anni in Italia sono scomparsi 40 milioni di metri quadrati di spiagge, un fenomeno, quello dell'erosione costiera, che preoccupa sempre più. Dal 2022 a maggio 2023 già la costa della spiaggia dell'Arenella si era arretrata di quasi 15 metri, ma nei primi 15 giorni del maggio del 2023 abbiamo avuto un arretramento di altri 15 metri. Anche sulle altre parti dell'Arenella stiamo notando l'assenza di spiaggia. E intanto la Batigia è piena di posidonia, una risorsa per l'ambiente, però poco amata dai bagnanti. E dall'erosione costiera passiamo ai turisti che comunque sono in vacanza. 15 milioni di italiani in viaggio per il ponte del 2 giugno, sold out praticamente ovunque, anche in Sicilia, che si conferma tra le mete preferite degli stessi siciliani e non solo. Federalberghi calcola un giro d'affari di quasi 7 miliardi di euro. Eva Spampinato. Il ponte del 2 giugno rimane un punto fermo per 15 milioni di italiani che scelgono il weekend lungo per inaugurare la stagione delle ferie, un vero e proprio assaggio d'estate. L'Italia rimane destinazione preferita dagli stessi italiani che scelgono il bel paese nel 94% dei casi e la Sicilia la fa da padrone. Diciamo che è sold out la Sicilia. Soprattutto preferiscono i siciliani rimanere nella nostra bella isola. Le richieste sono state varie, anche le piccole isole, le Eolie e anche le Egadi. Secondo un'indagine di Federalberghi che calcola un giro d'affari turistico di circa 6,88 miliardi di euro per il ponte del 2 giugno, il 41% sceglierà il mare, il 26% preferirà le città d'arte, il 12% andrà in una località di montagna. Sì, più mare che città d'arte. È stata tanto richiesta la zona del Palermitano, nello specifico Cefalù, anche noto, tanti bei relè, là ce ne sono diversi relè di charme vicino al mare, ma anche ce ne sono tanti immersi nel verde e quindi i siciliani vogliono godere del relax e del mare. Catania rimane una delle città di punta da visitare, come conferma il grande numero di turisti in giro per Via Etnea.
Catania, devo dire la verità, è bellissima, è la prima volta che ci siamo stati, meravigliosa. Io sono per il sud Italia, viva il sud! Bellissima, il primo impatto è stato bellissimo, poi il cibo buonissimo. Noi siamo una famiglia che parte spessissimo, quindi ne approfittiamo quando possiamo. Secondo il Codacons, a causa del caro vacanze, gli italiani che si metteranno in viaggio per il ponte spenderanno in media il 9,2% in più rispetto al 2022, pur riducendo il numero di notti trascorse fuori casa. Un pessimo segnale in vista delle vacanze estive, che rischiano di essere ricordate come le più costose di sempre, a meno che non si abbia la fortuna di essere ospiti di uno yacht a 5 stelle come questo. Chissà che vacanze farà. Giornate di incontri e premi per l'astronauta Samantha Cristoforetti a Catania. La prima donna scelta come comandante della Stazione Spaziale Internazionale racconta la sua vita da Astro Samantha. Ce ne parla Emanuela Corsi. Dallo spazio al mondo dei fumetti. L'astronauta Samantha Cristoforetti, prima donna italiana negli equipaggi dell'Agenzia Spaziale Europea e prima donna europea scelta come comandante della Stazione Spaziale Internazionale, è atterrata a Catania in occasione dell'Etna Comics e racconta la vita nello spazio e la sua prima passeggiata in assenza di gravità. La passeggiata spaziale è stata un'esperienza complessa che ho vissuto anche nei giorni successivi, in qualche modo rivissuto, rielaborato anche dal punto di vista emotivo, perché devo dire che lì sul momento, in tempo reale, mentre la stai facendo, almeno per me era la prima, no? Ero soprattutto concentrata proprio sul movimento, sulla manualità, sul movimento delle mani, sull'essere sicura di agganciare tutti i protocolli di sicurezza. Quindi l'ho vissuta soprattutto come un'esperienza di suprema concentrazione. Il concetto del tempo, ecco, nello spazio cos'è il tempo? Io non ho avuto la percezione che ci sia un modo particolare o diverso di percepire il tempo sulla stazione spaziale. Quello che naturalmente è diverso è che non abbiamo i ritmi giorno-notte dettati dal sole come li abbiamo sulla Terra. Devo anche dire che però anche sulla Terra siamo tutti ormai, penso, abituati a gestire le nostre giornate in base all'orologio più che all'alba e al tramonto. E quindi questo facciamo sulla stazione spaziale, abbiamo delle giornate di 24 ore sul tempo GMT, quindi sul tempo di un'ora o 2 ore indietro rispetto all'Italia, a seconda che sia inverno o d'estate. La questione che uno si può chiedere è cosa succede con i ritmi circadiani, perché comunque sono regolati dall'alternanza giorno-notte sulla Terra. E ci fu anche un esperimento, non questa missione ma la missione precedente, in cui misuravano il ritmo circadiano del corpo con un sensore sulla testa e sul petto che misurava la temperatura core temperature, che segue i ritmi circadiani. Ed è stato molto bizzarro perché non lo so, avranno avuto una decina di soggetti, 10-12 soggetti, e io ero una degli ultimi, quindi lo sperimentatore era un professore di Berlino, mi ha fatto vedere i risultati, alla fine mi ha detto: ma non so se lo possiamo usare il tuo dato, perché tu vedevi il grafico e tutti gli altri che si spostavano leggermente, si spostavano leggermente in un senso nel loro ritmo circadiano, e io da sola nel senso opposto. A Catania, Astro Samantha ha ricevuto il premio Angelo D'Arrigo, celebre deltaplanista scomparso nel 2006 in un tragico incidente aereo. Ci fermiamo per una piccola pausa, poi lo sport. Bentrovati, nella seconda parte del nostro telegiornale parliamo di calcio, calcio sulla spiaggia. È cominciata la stagione, sfuma l'obiettivo Supercoppa per il Catania Beach Soccer, battuto dalla Pisa per 7-4 a San Benedetto del Tronto, debutto ufficiale vittorioso, questa volta invece per il Catania SSD, che nella prima giornata della Pool Scudetto ha la meglio su Milano ai rigori. Marco Gulla. Si spezzano alla terza frazione di gioco le speranze del Catania Beach Soccer, che non riesce ad avere la meglio sul Pisa e vede sfumare il primo obiettivo stagionale. La Supercoppa va infatti ai toscani. Sul rettangolo di sabbia della Beach Arena di San Benedetto del Tronto il Pisa ha battuto il Catania per 7-4. Dopo un tempo decisamente equilibrato, la gara è esplosa nel secondo tempo. B. Martins ha portato avanti gli etnei, ma poi in 2 giri di orologio sono arrivati i gol del Pisa, che ha ribaltato le sorti del match. Nell'ultima frazione i toscani hanno messo al sicuro il risultato con 3 sigilli. Il Catania ha segnato poi 2 volte, quando però ormai la gara si era incanalata sui binari opposti. Un gioco di intensità,
ma in terzo tempo no. In terzo tempo penso che mancava un po' di intensità, ma penso che è inizio di temporada, inizio di giornata. Manca tanto lavoro, manca tanta coisa. Ora na partida seca, pensiamo sempre como partida seca, ma non è nostro pensiero, non è mio pensiero in questo momento. Questo momento è un pensiero di giornata, di campionato. Sempre Beach Soccer, esordio con vittoria per il Catania SSD nella prima giornata della pool scudetto di Serie A in programma sempre a San Benedetto del Tronto. Gara apertissima e incerta fino alla fine, i rossazzurri riescono ad avere la meglio imponendosi nella lotteria dei calci di rigore. Il nostro telegiornale finisce qui, non ci sono ulteriori aggiornamenti. Vi ricordo che l'informazione su Antenna Sicilia ritornerà questa sera alle 20. Grazie per averci seguito, buon proseguimento di giornata a tutti.